notte. Per quello che vedo io, la notte ha più colori del giorno, d'estate e d'inverno soprattutto. Le sfumature si assottigliano e per questo moltiplicano. Il giorno è netto, rassicurante, la notte. Ah, la notte. Se la sai leggere è interminabile, anche se ti tradisce sempre sul più bello, ti scompare ogni volta, prima che tu possa conoscerla. Di tutti quei punti luminosi che sono tutti finti, che non sono lì e ti prendono in giro. Il più delle volte, se guardi al cielo, ti accorgi di come il nostro sia il corpo del giorno, la testa è montata male. E cosa ci sarà da cercare lì in fondo continuamente, di notte in notte, la luna sempre uguale, a poco più tonda, stronza e imperturbabile. E allora perché mai non ci si può staccare? La notte è il tuo culo, il desiderio nascosto della disperazione. Cosa avremo da guardare tanto a lungo senza un segnale in cambio da questo cielo presuntuoso che ci ripaga di pioggia e di vento, di qualche nuvola d'argento, di temporali notturni come amplessi, irresistibili debolezze, le nostre e le nostre orecchie scosse alle lusinghe del tuono, il nostro naso affinato al respiro dei boschi o dei catrami bagnati, dei fiori che parlano intimoriti della loro arrogante solitudine, bellissima come la nostra. E poi la notte, il silenzio, quindi noi